Niente ragazze Bella partita Una piccola tradizione di benvenuto per quelli nuovi Dimostrazione di battute alle matricole Questo è il regno del divertimento Oh, le mie palle Guardate che cosa abbiamo qui Ehi ragazzi, stasera diamo una festa al college Dovresti investire le tue energie altrove Lesbiche Carino quello silenzioso lì dietro No, qui non c'è niente Come sapevi qual era la mia stanza? Beh, vedi, io sono uno studente di giornalismo investigativo Allora saprai anche il mio nome Certo Appena me lo dirai Sto avendo una crisi d'identità Abbiamo ballato Cotton Eye Joe vestiti da cowboy Ed eccoci qui Punk per una notte Devi liberare il lato strano che è in te, amico Sono certo di aver stabilito il nuovo record della scuola ia Grazie a tutti